sogno d'amore di marco galvanni edito da eretica edizioni e onino la vita un canzoniere destinato all'infinito sostegno della vocazione sensoriale nella mente e nell'animo il poeta padroneggia la materia plasmabile dell'amore descrive un eloquente combinazione di immagini e di sensazioni coinvolge l'incanto delle emozioni marco galvanni e profeta del desiderio raggiunge il talento esplicativo nel ritmo ardente delle liriche accompagna l'intonazione della pura adesione all'infatuazione e l'intensità dell'anima nello stupore e nel calore della complicità l'occasione viva incondizionata esclusiva della poesia sostiene l'esistenza con l'istante descrittivo nei contenuti estetici del cuore del destino estende lo scenario naturale dell'illuminazione attraverso il potere allusivo del mare il confine simbolico del cielo la lusinga degli occhi sono gli elementi costitutivi di questa birica dove i testi ripercorrono sentimenti sodenti e ritraggono impressioni lusinghiere nei confronti di una idealizzazione romantica nella fantasia onirica del paesaggio interiore la meraviglia ricorrenta del poeta esalta il fascino inatteso e amabile della seduzione il corpo della donna e la trasmissione persuasiva del corteggiamento